No, no, vinco io, vinco io, vinco io no, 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 no Qualcuno ci ha derubati? Vink! Ciao! Lele! Venite! Che è successo? Ci hanno derubato, è un casino, è un disastro, siamo finiti! Chi è stato? Sei stato tu? Oh ma te la vuoi smettere con i tuoi scopi di scherzi? No! Stavolta non è uno scherzo, non c'è! Non sono stato io! No sei stato tu! Sei stato tu! Non sono stato io! Basta! Abbiamo esagerato un po' troppo, vero Cerci? Hai ragione, sono decisamente stato un sasso. Beh Stichino, che c'era qui dentro? C'erano soldi, un foglio con degli scarabocchi e un cappello, hanno preso tutto! Vabbè, adesso cerchiamo di capire un po' che stato! Va bene! Eh! Di bene no? Guarda, lele, la squamo! Vero? Cioè, di che animo è? Mmm, se non sbaglio è di un serpente? No, è di un concodrillo, è verde! Che? Non vuol dire che se una scuola è verde deve essere per forza di un concodrillo, eh! No, che prima stai dicendo? Troveremo noi il colpevo leggermente. Ma intanto, come facciamo a volare il tempo? Speriamo bene! Sì, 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 sì! La fine è vicina! Sì, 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 sì!